ho fallato però eh grazie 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 il è pass il è pass a vedere se l'altra sta meglio a vedere se l'altra sta meglio grazie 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 a ver dale un poco Mírate a la izquierda que no saldremos nunca si no va a fallar también sale agua no? si no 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.